E' un mondo fantastico, che esiste davvero, un pianeta in orbita, tra la Terra e il Cielo. Esiste davvero, esiste davvero, un mondo fantastico, un mondo fantastico. E' una nuova fantastica giornata all'Eolandia, il magico mondo, ma qualcuno cosa sta cercando? I nostri cari amici Leo e mia stanno sorseggiando un buonissimo frullato, ma non sanno che fra poco verranno interrotti. Sono stati davvero bravi i nostri piccoli amici! Fantastici e meravigliosi, si può sempre contare sul loro aiuto! Oh, guarda! Un'altra foglia strocca! Che cosa sarà successo questa volta? Non saprei, ma so chi può scoprirlo. Vieni con me, andiamo. Io so dove trovare dei piccoli aiutanti. Vieni, andiamo a vedere se possono aiutarci. Guarda, eccoli! Si stanno spostando! Seguiamoli! E' bellissimo, andiamo! Io sono andata in altissimo! Abbiamo pedalato tantissimo e non scendevamo più! Forse questo è il momento! Aspettate, cos'è quella? Oh, no! Non ti hanno sentito, Leo! Wow, è stato bellissimo! Facciamone un'altra! Non mi resta che suonare la campanella magica! Avete sentito? Leo e me hanno bisogno del nostro aiuto! Ciao, Leo! Ciao, amici! Ciao, amici! Abbiamo bisogno di voi! Voi sapete dirci di che cosa si tratta? Sentite! Con le sue orecchie lunghe e nere va a nanna presto tutte le sere gioca con cubi e macchinine e spera che il gioco non abbia mai fine di rosso e verde è vestito ma l'arancione è il suo colore preferito gioca e impara con i suoi amici e tutti insieme sono felici avete capito di chi sta parlando la foglia strocca? Sì, sta parlando di Pingo! Allora possiamo contare sul vostro aiuto? Certo, ci pensiamo noi! Da questa parte! Sì, sono davvero fantastici! Sì, sì! Corriamo! Sì, eccolo! Tattara tattaratta Tattara tattara Andiamo! Ciao Bing! Ciao! Ciao Flop! Ciao! E adesso devi salutare anche Hopiti Dov'è Hopiti? Io non ce l'ho, Bing! Oh no! E neanche io! Dov'è Flop? Dov'è finito? Va tutto bene, Bing! Hopiti ci starà aspettando da qualche parte dobbiamo soltanto cercare Hopiti? Dov'è Hopiti? Non riesco a trovarlo, Flop! Bing, ti aiutiamo noi a cercarlo! Sì, ti aiutiamo noi! Non è lì sotto Bing, prova a ricordare cosa hai fatto oggi! Ottima idea! Pensiamo un attimo a che cosa abbiamo fatto oggi e forse ci ricorderemo dov'è Oggi abbiamo innaffiato i fiori e dopo sono rientrato a giocare Devo averlo lasciato fuori! È fuori! È fuori! Non c'è problema, Bing Possiamo andare a cercarlo Ok Veniamo anche noi! Con te! Andiamo! Sarà una grande avventura! Stiamo andando fuori! È una grande avventura! Andiamo! Tu rimani qui per vedere se per caso torna Sì, sì! Oh, guarda, Flop! Qui ci sono i fiori! Ma di Hopiti non c'è traccia! Dove sarà finito, Flop? Non sarà lontano, Bing Bing! Prova a pensare un po'! Ricordo che Hopiti Stava giocando nell'albero piccolo Ah! Sta vivendo un'avventura Proprio come noi Andiamo a cercarlo! Sì! Da questa parte, Flop! Andiamo! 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 Sì! Andiamo! L'albero piccolo! Andiamo a vedere! Bing! Qui non c'è! Dobbiamo continuare a cercare! Oh, Hopiti non è lì! Ma dove è finito, Flop? Beh, lo troveremo, Bing! È qui, da qualche parte! Hopiti! Hopiti! Dove sei? Hopiti! Dove sei? Dove sei, Hopiti! È qui fuori tutto solo! Si sentirà solo senza di me, Flop! Oh, non ti preoccupare, Bing! Hopiti! Oh, riproviamo a cercare con calma e attenzione! Concentrati, Bing! Cosa piace fare a Hopiti? Ok! Hopiti ama andare al parco con te, non è vero? Sì! E dove siete andati dopo l'albero piccolo? Siamo andati a vedere le papere e Hopiti ha fatto qua-pac! Qua-qua-qua-qua-qua-qua-qua-qua-qua! E poi? C'era anche uno scivolo molto alto! Hopiti è sceso prima di me! Ha fatto... No! Whee! E poi, cosa hai fatto? Siamo andati alla banchina! Flop! Ho lasciato Hopiti sulla panchina Ah ma certo Sulla panchina Sulla panchina Sulla panchina Hopiti sulla panchina Andiamo Flop Hopiti Hopiti Guarda l'hanno trovato Andiamo Ti abbiamo cercato così tanto Beh anche lui ha vissuto la sua avventura Credo che sia Volato sulla luna Per vedere il guardiano della luna Oh è un lungo volo fino lassù Bing Oh ti voglio tanto bene Hopiti Disc Revolt Oh ti voglio che Ho fatto Ok Come Ho trovato Evviva Leolandia e tutti i nostri amici! Grazie per la visione!